grazie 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 Vincenzo un kiss grazie Mattio grazie grazie Ronny genia quest'ora ma di che è lei grazie Ronny grazie ervi Vlados oh Dio I don't speak French I don't understand French I only understand English hai troppo gli occhiali su sono rotti che devo far sono rotti sono rotti tess grazie Matteo grazie Vincenzo grazie grazie Leonardo che è l'afrograccia ma cosa ti seri tutto d'amore mamma poveri Christi poveri Christi poveri Christi grazie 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 Mi fai bloccare anche la live qua Mi fai male però Ragazzi seguite mi su Instagram